Addio Petronio, con te muore la parte migliore di Roma. Petronio, morto, per sua stessa mano, non posso crederci, ero presente al divino, non potrò mai abbandonarglielo, mai, senza il mio permesso, è un ribellione, è un sacrilegio questo. Ti ha lasciato un messaggio di addio, così ha pensato a me, sino all'ultimo a me, come ti amavo Petronio, eri il mio unico amico, tu solo comprendevi il mio animo. Tigellino, il lacrimatorio, chi ascolterà i miei canti ora, chi apprezzerà il vero valore dei miei merci, tengo per te Petronio, una lacrima per te e una per me. si dilla questi frutti del mio dolore, così che i vostri sappiano come Nerole pianse il suo amico più caro e più sincero critico. e ora le suoi tenere parò. e ha le fiamme distrucite la sua casa riducetela in polvere bruciate i suoi libri scannate le sue bestie i suoi serbi maschi, femmini, onuchi tutti quanti sempre libero di suo ricordo